Jordan 1 Low per Travis Scott Canary Yellow appena vendute. Questo è come io preparo il mio pacco, quindi metto tutto all'interno della doppia scatola Nike ed andare a spedire il pacco letteralmente il giorno dopo che viene effettuato l'ordine. Scarpa inviata ovviamente con gli extra lacci, giallo messo sulla scarpa, il rosso e il blu ovviamente all'interno della scatola. Ringrazio appunto il ragazzo che ha effettuato questo acquisto ieri sera e spedendolo appunto questa mattina sarà da lui il prima possibile. Se anche tu cerchi scarpe limitate come queste o altre scarpe limitate ma un po' più comuni, puoi scrivermi qui sopra su Instagram, ci sentiamo là.